Alla signori siamo tornati con il nostro Crash Bandicoot Comunque continuate a spaccare T-Leaks e continuerò a portarvi queste parti Dai che lo termineremo, c'è visto Ehm Guardate che stavo giocando un paio di livelli volevo vedere se riuscivo a Il bilanciamento, questo dobbiamo fare Volevo vedere se riuscivo a completarli Alcuni livelli sono veramente, cioè non difficili ma Voglio dire non riesco a trovare magari le casse che mi mancano Alcuni livelli me ne mancano 9, pure l'ho fatto bene cazzo Cioè li faccio lentamente, li ve li contro ogni buco di merda Ma non trovo niente, è una cosa incredibile Molte case sono ben nascoste ma veramente ben nascoste Ci sono in luoghi che manco ti immagini Ehm qualcosa di incredibile però Però è figo, è figo Ho fatto bene e veramente gli do i meriti al team Per aver fatto un lavoro eccezionale Anche se dalle ultime news che ho letto Praticamente le vendite sono molto al di sotto della remastered Di Crash E non capisco il perché È un gioco veramente figo Poi ci si lamenta se finisce a giocare solo agli sparatutto E basta, non c'è varietà Cazzo gli do la varietà non vende Ma allora continuo a spaccare questo Ok questo come dovrei Vabbè Vabbè No evito, non so neanche come lo dovrei uscire Non puoi iniziare a perdere Oh merda Oh che interessante Vabbè Ah ok non cazzo Facciamo anche così Oddio Ok quello dove c'è il fiore Oh merda Bene sono un coglione Prima ma oddio Che stanno qua da qua Ecco come poi si perdono le casse Oddio stavo per cadere Qui facciamo così Ok Ok Stop Problem solved Ok Vado a tenere gli uchi aperti Vedi sono Sono tricky le loro telecamere di merda Si sposta in modo strano E rischia di Ok Aspetta Bene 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 In teoria adesso Sembrerebbe che sto Prendendo tutte le casse no? Sembrerebbe Un po' grazie a capa santo Perché si è aperta questa tra l'altro? Non lo so perché Ma sono felice che sia accaduto Oh il guffettino Vabbè Cioè seriamente In tutto il gioco ho preso Solo una volta Tre maschere E non stavo resistendo Perché stavo giocando Per il cazzino A livello che ho già fatto Ok Quello che questo si ha Ok Poi ho visto qualcosa qua Non che non ho paura No come? Mi leva la vita Cazzo Fortuna mi ha lavato la maschera E basta Ma qua perché manca la cassetta? Cazzo merda Ma va a golo Aspetta eh Che culo Bene sono un idiota Ho perso un'altra Maschera Gesù Cristo No vizio gra Oh no Oh no Come sto andando a fine adesso? 63 su 187 Ok Ok Ma co Merda Eh questo è un problema Dovrei fare in fretta Merda Ce l'avevo fatta Oh Oh merda Ma porco mondo Non do Cioè cazzo Come cacchio fai a superare sta merda Cioè sbatto qua Oh Oddio Oddio Ok 27 su 27 Sono stato bravo Che ne mancano 97 praticamente Circa 187 ne mancano Ah non posso andare qua Guarda qui Porco giù Vedi Si ho nascosto alcune casse Certo che poi alla fine Ti ritrovi con Le casse che ti mancano No Brutto bastardo Ecco Ecco Non si fa danni Con il piglio La merda Cari del cazzo Impiccati Da guarda Il dio Ah ecco Gira Sto basta Vediamo Ok Si ferma qua Ve lo salto Vaffanculo Lo sapevo Oddio sta merda qua Ah Porco giuda Ah mille meline Quante sono quelle Quattro Otto Casse di nitro Spero ci sia un Che bene Ho visto qualcosa qui Ma cazzo E dai Come faccio A raggiungere Quello Bello Bello Bastardo Mica Sta diventando Una sorta di Tipo dark soul No Cioè che è top Proprio Guarda qua sotto Che cazzo C'è Carta In fortuna che sono morto Allora Perché altrimenti Non avrebbe cattato Sto zona E comunque Uno si vuole Delle due zone Con la bonus Ho paura No è in culo No vabbè Cioè Seriamente È dark soul Questo È diventato dark soul Addio Cioè voi immaginatevi Se avessi utilizzato La roba a vite No guarda È una cosa incredibile È una cosa incredibile Guarda Cristo Dio Cristo Ma porco Guarda Il demone È un porco Porco Giuda Giuda Osete Qua Dove Farla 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 Dove Farla Bene Qua No Io Non ho parole Mi metto Mi metto nel culo Porco Di Porco Diavolo No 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 Veramente Guarda Io non ho parole Non ho parole Ma questa sicuramente È la zona bonus In culo Vostra madre Vi diamo Quello Ok Ci spostiamo Di qua Bene Bene Di un Madonna Ma c'è Cristo Fantastico Ma chi se ne fotte Perché tanto Ceva la cazzo Di cosa Masca di merda Oddio Ma qua Ok Non posso andare Perfetto Almeno Prova di idiota Non me la metto nel culo Da sole Oh Cristo Anche uno Rimane fermo E sfiamma Veramente Guarda C'è la fottuta Gemma Lì in fondo C'è guarda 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 come te la mette nel culo No Guarda La mente Porco cane Guarda Lo stronzo Che mi ha dato Questa merda Deve morire Oh Merda Troia Oddio Cristo Finalmente Tutto per una Fottuta Gemma Di merda Ci sono morto 20 volte Mi pare Normale 20 Fottute Volte 20 Questa è la ventesima Sto appena stato il topo Che farò da capo Guarda In culo Tu assore La puttana Guarda C'è guarda Che palle Dio Merda No Veramente Se non avessi avuto la maschera Guarda C'è Ok Perché Questa merda Devo Conciuda Ballerina Bastardo C'è il check point In culo Proprio La troia C'è più lontano Ma come cazzo facciamo Andare lì Ah ecco Se l'ho camminata Nell'otto Ah Corri No No Mi petto di non aver messo le vito Nel momento E' l'affanculo Che Oddio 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 Come slitto Poverino Povero Che era asciolo Ho 20 minuti Per completare Un libro Di merda Non posso andare qua Ok Gesù Gesù Così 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 Guarda che siamo Ne abbiamo anche una quarantina Comprese Le nitro Le nitro Che dovrebbero Esplodere Esplodere verso la fine Con il Con la cassa Che le fa detonare Porco Porco demonio Bastardo Io mi immaginavo Ok, così Gesù santissimo No, ma spiega SPIEGA Cioè che veramente, guarda Cioè qua come cazzo Dovrei fare No, ma Minca guarda, Dio Ma cazzo dovrei fare qua Cioè devo fare così Disattivo saltando Ecco, poi me la metto bene bene Del buco del culo Oddio, no Eh, fantastico perché no Ma Dio, Dio, non so neanche come cazzo Ha fatto Oh No, guarda, guarda È proprio una cassa di merda È in culo tua sorella puttana Ecco, minca Sono stupido Oddio, Dio, Dio, Dio Oddio, Dio Sono un ritardato Va per spazio È un ritardato In culo Ma va a cagare Minca Cioè qua arriva a 50 Arriva a 50 morti Sicuro Qua 50 morti sono sicure Sicure Va bene, va bene Dai cazzo Vai, dai così Dai che sono un coglione Cristo Porca Porca Troia Sì Guarda È grande Grande, grande C'ho la maschera Poi Potrei buttarmi lì in mezzo Porco Giuda Ma Dio Dio, Dio, Dio Ma il fraccio Un cazzo Ok, aspetta Non sto più io Stupido come la merda sono Questi sono disattivati Tecnicamente perché dovrei cambiare Quindi se faccio così Ok Si attivano Ma come la situazione Ok, posso andare Sono fottuto Più o meno Perché devo prendere la cassa Marco G Oddio Aspetta Questo è tricky Fare così No Cazzo Aspetta Devi farlo Oh Cristo Ecco No mi viene male qua Muori Bastardo Oddio Oddio Io ti prego Puri fine al mio strazio Guarda Ma cazzo Ma se corro Ci corro contro No Non cambia una sega Tutta sega Cambia No veramente Puttana troia Puttana troia Come cazzo faccio Togliare Cioè guarda Porco modo Sono esplose Ma stai scherzo Sono esplose Ma mi ha levato la maschera What the fuck Ma guarda la mia stupidità C'è veramente Non ci credo Guarda Guardami Guardami come sono stupido Porca buttana No guarda veramente Dio cristiano Dio cristiano Aspetta Porca Bottana Guarda c'è un cazzo E qua nascosto Minche No vabbè Immaginatevi quante cazzo Ho già perso Illuso Di poter arrivare La fine Con tutte le casse Che fare Minche E' proprio qua La terza maschera Cosa c'è lì in fondo Guarda il numero Guarda il numero Cazzo E' tricky Neanche più di tanto Cristiano Aspetta No Merda C'è una Una Allora veramente Non parlo C'è ho pianto In sto livello Di merda Per una Cazzo Di cassa Ma stai scherzando Mica Poi capito C'è la gemma La vinci la gemma Se Muori solo Tre Come cazzo Fa muori solo Tre volte Sto livello Del cazzo Porco Giuda No vabbè Sto Sto Soffrendo Porca Bottana Facciamoci il boss Poi probabilmente Sarà molto Più semplice Ma bene Siete arrivati Ecco il Votro Mi hai dato premio Oh merda Aspetta Mentre Provo questo Muoverti Beh io idiota Non mi sono mosso Davvero Iniziamo Benissimo Oh merda Che sei sta cagata Ah Eh Cosa doveri fare Sta cagata Ah Ok No ho pensato di non poterlo colpire E scoprire se questo è letale E scoprire se questo è letale Volate mi hai panto a cincelati No Panto a cincelati Bene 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 Buon viaggio Oddio Che succede Ok l'ultimo step Oddio Che succede Paola E questo Aspetta Lo buttavo giù Ah E dov'è Ok Bella lì Da capo Ah no Da questo step Mi sarebbe Cioè Sarei rimasto molto stupito Se dov'essero fatto da capo in realtà Cadi Mardone Ok Ok L'ultima volta Ok Ma che cambia sta Non sa per cosa dovrebbe cambiare questa visuale Capito Qui Quanto fa tre volte Aspetta Cadi di sotto L'ultimo Bastardo Ancora Ok Ok E ora Per il test Finale Assaggiate la mia Furia reptiliana Che Che diavolo Che è la roba Ah Ok Ma che Che succede Il rigiochi L'invilli Che è completato Come piaccia E invertiti Questi villi Al contrario E pieni di frutti Bomba Ti faranno girare la testa E non dimenticarti Di raccogliere le gemme Ma mi prendi per il culo Ah vabbè Abbiamo sbloccato anche il nuovo mondo Però c'è anche quella roba da fare Interesting Very Very Interesting Più o meno Oddio Oddio La skin classica Vi vedo No Oh mio dio Guardalo Ripeto questa Mi stava piacendo Signori Spezza quelle Spli Ho Precato abbastanza Direi Ci vediamo al prossimo Let's play Ciao a tutti